Eppur mi son scordato di te, come ho fatto non so. Una ragione vera non c'è, lei era bella però. Lei è la terra di San Lazzaro, che fino a un anno fa appariva diversa. C'erano campi, coltivazioni e grano. C'erano e adesso non ci sono più. Una ragione vera non c'è, o forse sì, perché parlare di capannoni, cemento e progetti industriali dove non ci sono coltivazioni è più facile e meno d'impatto. Tuttavia, chi vive lì, chi conosce la ricchezza di quella terra, non ci sta e non vuole che passi il messaggio di un'area abbandonata. Quest'anno con questo problema di questi capannoni, come possiamo notare tutti quanti, non è stato seminato. In questo periodo dovremmo già avere il grano già alto almeno un 25-30 cm. Alle nostre spalle dovrebbe essere già stato fatto l'aratura e la semina del mais e come vedete è stato tutto un po' tra virgolette abbandonato. Questa è una brutta cosa perché si poteva tranquillamente seminare e avremmo messo a dimora sementi e avremo qualche tonnellata di grano in più. Le immagini raccontano due storie diverse di una stessa storia a cui manca il lieto fine. A scriverlo può essere solo la politica, perché la città si è già espressa. Perché è stata abbandonata la terra? Probabilmente appunto per questa paura della costruzione, che dopo magari il fatto di seminare, di perdere magari il raccolto perché da un giorno all'altro approvano questi progetti e rimane tutto così in stato tra virgolette di abbandono, ecco. San Lazzaro dunque non ci sta, non si arrende e aspetta ancora, visto che le conferenze dei servizi con AGB e MEB originariamente previste per questa settimana sono state ulteriormente spostate al 27 e 28 aprile. Il tempo passa e c'è chi vede in questo un segnale positivo. Di certo, oltre al tempo perso finora, per i campi di San Lazzaro si è persa un'occasione importante.